Stiga può accedere, true, credere, true, credere, true, credere true credere notera nota notera nota notera nota notera nota cus corso cus corso cus corso cus corso arm manica arm manica arm manica manica yora punto yora punto yora punto yora punto foro tog attività commerciale foro tog attività commerciale foro tog attività commerciale attività commerciale un forno un forno un forno un forno exomen esame exomen esame exomen esame exomen esame erliga onesto erliga onesto erliga onesto erliga onesto stiga può accedere true credere true credere notera nota notera nota cos corso cos corso arm manica arm manica l'ora punto l'ora punto foretog attività commerciale foretog attività commerciale un forno un forno exomen esame exomen esame erliga onesto erliga onesto fash over attraverso fash over attraverso fash over attraverso chiacchierare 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 indovina indovina zangzara zangzara uvan sopra uvan sopra menschleg umano domstel tribunale domstel tribunale domstel tribunale legtel inserisci legtel inserisci legtel inserisci boccon dietro a boccon dietro a bakom dietro a tvärsöver attraverso attraverso schatt chatt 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 Indovina Gessa Indovina Myga Zanzara Myga Zanzara Uvon Sopra Uvon Sopra Mänsklig Humano Mänsklig Humano Uvprepa Ripetere Uvprepa Ripetere Dumstul Tribunale Dumstul Tribunale Leggitel Inserisci Leggitel Inserisci Bokom Dietro Bokom Dietro A Shara Caro Shara Caro Shara Caro Shara Caro Galen Pazzo Galen Pazzo Galen Pazzo Galen Pazzo Und Male Und Male Und Male Und Male Plazleg Improvviso Plazleg Improvviso Plazleg Improvviso Uppsettning Impostato Uppsettning Impostato Uppsettning Impostato Uppsettning Impostato Drake Aquilone Drake Aquilone Drake Aquilone Drake Aquilone Ensam Solitario Ensam Solitario Ensam Solitario Ensam Solitario Frihet La libertà Frihet La libertà Frihet La libertà Frihet La libertà Varme Calore Varme Calore Varme Calore Varme Calore Casta Gettare Gettare Casta Gettare Casta Gettare Gettare Cari Caro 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 Galen Passo Galen Passo Unt Male Unt Male Plattlig Improvviso Plötslig Improvviso Uppsättning Impostato Uppsättning Impostato Drake Aquilone Drake Aquilone Ensan Solitario Ensan Solitario Frihet La libertà Frihet La libertà Värme Calore Värme Calore Kasta Gettare Kasta Gettare Lura Trucco Lura Trucco Lura Trucco Lura Trucco Fieril Farfalla Fjäril Farfalla Fjäril Farfalla Fjäril Farfalla Skål Conquilla Conquilla Skål Conquilla Skål Conquilla Skål Conquilla Conquilla Thun Torre Thun Torre Thun Torre Thun Torre Attraversare Attraversare Vexa Crescere Vexa Crescere Vexa Crescere Contanter Contanti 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 sloss battaglia fluglion aereo fluglion aereo fluglion aereo fluglion aereo lura trucco lura trucco fieri farfalla fieri farfalla scol conchiglia scol conchiglia vaso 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 ton torre torre coscia attraversare coscia attraversare vexa crescere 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 contanter contanti contanter contanti sloss battaglia sloss battaglia fluglion aereo fluglion aereo pistola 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 Condanna. Frase. Butta. Cura. Butta. Cura. Butta. Cura. Accettare. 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 Vot. Bagnato. Vot. Bagnato. Vot. Bagnato. Vot. Bagnato. Tur. Giro. Tur. Giro. Tur. Giro. Larm. Allarme. Larm. Allarme. Larm. Allarme. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Bru. Ponte. Silver. Argento. Dagbok. Diario. Dogbok. Diario. Dogbok. Diario. Dogbok. Diario. Pistool. Pistola. Pistool. Pistola. meaning condanna, frase meaning condanna, frase butta cura butta cura acceptera accettare acceptera accettare vot bagnato vot bagnato tur giro tur giro larm alarme larm alarme bro ponte bro ponte silver argento silver argento dagbok diario dog diario stian roccia stian roccia stian roccia stian talento talento talang talento misto sbaglio misto sbaglio misto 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 sbaglio kring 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 guerra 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 rokt dritto rakt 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 dritto rakt dritto korkad stupido korkad stupido korkad stupido korkad stupido öva pratica öva pratica öva pratica öva pratica utveckla sviluppare utveckla utveckla sviluppare utveckla sviluppare levande vivo levande vivo levande vivo levande vivo Fell Seguire Fell Seguire Fell Seguire Fell Seguire Stehen Roccia Stehen Roccia Talang Talento Talang Talento Mistog Sbaglio Mistog Sbaglio Krieg Guerra Krieg Guerra Rocked Dritto Rocked Dritto Corcad Stupido Corcad Stupido Oeva Pratica Oeva Pratica Utveckla Sviluppare Utveckla Sviluppare Levante Vivo Levante Vivo Fell Seguire Fell Seguire Polamia Essere D'accordo Polamia Essere D'accordo Polamia Essere Essere D'accordo Ögonblick Momento Ögonblick Momento Ögonblick Momento Ögonblick Momento Resa Viaggio Resa Viaggio Resa Viaggio Resa Viaggio Lämna Tillbaka Ritorno Lämna Tillbaka Ritorno Lämna Lämna Tillbaka Ritorno Dubbel Doppio Dubbel Doppio Doppio Dubbel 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 Doppio Staket Recinto Staket Recinto Staket Recinto Staket Recinto Tecnad Tecnad Serie Cartone Animato Tecnad Serie Cartone Animato Tecnad Serie Cartone Animato Store Grande Store Grande Store Grande Store grande ull lana ull lana ull lana ull lana brulla rotolo brulla rotolo brulla rotolo brulla rotolo hola mia essere d'accordo hola mia essere d'accordo ogonblick momento ogonblick momento resa viaggio resa viaggio lämna lämna tillbaka ritorno lämna tillbaka ritorno dubbel doppio dubbel doppio staket recinto staket recinto tecknadseria cartone animato tecknadseria cartone animato stor grande stor grande ull lana ull lana brulla rotolo brulla rotolo coppla av rilassare coppla av rilassare Coppola av. Rilassare. Antingen. O. Antingen. O. Antingen. Antingen. O. Mage. Stomaco. Mage. Stomaco. Mage. Stomaco. Mage. Stomaco. Tillräckligt. Abastanza. Tillräckligt. Abastanza. Tillräckligt. Abastanza. Redan. Gia. Redan. Gia. Réadam. Già. Vild. Selvaggio. Vild. Selvaggio. Vild. Selvaggio. Vild. Selvaggio. Llius. Candela. Llius. Candela. Llius. Candela. Llius. Candela. Elementare. Elementare. Mål. Obiettivo Senna Mente Senna Mente Senna Mente Senna Mente Koppla av Rilassare Koppla av Rilassare Antingen O Antingen O Mage Stomaco Mage Stomaco Tillräckligt Abbastanza Tillräckligt Abbastanza Redan Già Redan Già Wild Selvaggio Wild Selvaggio Ljus Candela Candela Ljus Candela Elementärt Elementare Elementärt Elementare Mål Objektivo Mål Objektivo Sinna Mente Sinna Mente Pisello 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 Högt A voce Alta Högt A voce Alta Högt A voce Alta Högt A voce Alta Klinik Klinika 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 Segla Vela Segla Vela Segla Vela Segla Vela Job Lavoro Job Lavoro Job Lavoro Job Lavoro Bakgrond Sfondo Bakgrond Sfondo Bakgrond Sfondo Bakgrond Sfondo Venskap Amicizia Venskap Amicizia Venskap Amicizia Venskap Amicizia Klar Chiaro Klar Chiaro Klar Chiaro Klar Chiaro Sfält Campo Sfält Campo Sfält Campo Sfält Campo Jodkoba Jodkoba Fragola Jodkoba Fragola Jodkoba Jodkoba Fragola Ätta Pisello Ätta Pisello Högt A voce A voce Alta Högt A voce Alta Clinique Clinica Clinique Clinica Segla Vela Segla Vela Job Lavoro Job Lavoro Lavoro Bakgrund Sfondo Bakgrund Sfondo Venskap Amicizia Venskap Amicizia Chlor Chiaro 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 Felt Campo Felt Campo Jodkoba Fragola Jodkoba Fragola Ganska Abbastanza Ganska Abbastanza Ganska Abbastanza Ganska Abbastanza Snickere Faligname Snickere Faligname Snickere Faligname Snickere FALIGNAME YOGA CACCIA YOGA CACCIA YOGA CACCIA YOGA CACCIA ILIEM ALLIEVO ILIEM ALLIEVO ILIEM ALLIEVO ILIEM ALLIEVO SLEPPA FAR CADERE SLEPPA FAR CADERE SLEPPA FAR CADERE SLEPPA FAR CADERE LEMIN MENZOGNA LEMIN MENZOGNA LEMIN MENZOGNA LEGN MENZOGNA ROTTIG GENTILE ROTTIG GENTILE ROTTIG GENTILE ROTTIG GENTILE LEMINZOGNA ADOLESCENTE ADOLESCENTE DONORING ADOLESCENTE DONORING ADOLESCENTE ADOLESCENTE POTUMGONG Inattivo Potumgong Inattivo Potumgong Inattivo Potumgong Inattivo Ganska Abbastanza Ganska Abbastanza Snickare Faligname Snickare Faligname Jaga Caccia Jaga Caccia Elev Allievo Elev Allievo Släppa Far cadere Släppa Far cadere Lugn Menzogna Lugn Menzogna Artig Gentile Artig Gentile Etuvud Avanti Etuvud Avanti Tonoring Adolescente Tonoring Adolescente Potumgong Potumgong Inattivo Potumgong Inattivo Tugga Masticare Tugga Masticare Tugga Tugga Masticare Insect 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 Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Orgoglio. Stolpet. Orgoglio. Stolpet. Orgoglio. Materia. Importa. Materia. Importa. Materia. Importa. Schu. Ladro. Schu. Ladro. Schu. Ladro. Schu. Ladro. Tappar bort. Ferdere. Tappar bort. Ferdere. Tappar bort. Ferdere. Tappar bort. Ferdere. Inbjudan. Invito. Inbjudan. Invito. Inbjudan. Invito. Inbjudan. Invito. Tappar bort. Överaskning. Sorpresa. Överaskning. Sorpresa. Överaskning. Sorpresa. Trat. Stanco. Trat. Stanco. Trött Stanco Trött Stanco Gest Gesto Gest Gesto Gest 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 Tugga Masticare Tugga Masticare Insect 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 Stolpet Orgoglio Stolpet Orgoglio Materia Importa Materia Importa Shoe Ladro Tjuv Ladro Tappar bort Perdere Tappar bort Perdere Inbjudan Invito Inbjudan Invito Överraskning Sorpresa Överraskning Sorpresa Trött Stanko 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 Gest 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 Strand Riva Nol Ago Nol Ago Nol Ago Nol Ago Conspig Strano Conspig Strano Conspig Strano Conspig Strano Massa Lotto Massa Lotto Massa Lotto Massa Lotto Tempel Tempio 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 Slow Battere Slow Battere Slow Battere Slow Battere Glida Diapositiva Glida Diapositiva Glida Diapositiva Glida Diapositiva Brugion Nipote Brugion Nipote Brugion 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 Nipote Gladiah Gioia Gladiah Gioia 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 Bito Pezzo Bito Pezzo Bito Pezzo Pezzo Strand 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 Riva Strand Riva Nol Ago Nol Ago Konstig Strano Konstig Strano Massa Lotto Massa Lotto Tempio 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 nipote glädia gioia glädia gioia bit pezzo bit pezzo ansluta sei aderire ansluta sei aderire ansluta sei aderire ansluta sei aderire luona prestare luona prestare luona prestare luona prestare scedia catena scedia catena scedia catena scedia catena press capo press capo press capo capo blount blount tra blount tra blount tra blount tra a ignom nessuno ignom nessuno ignom nessuno ignom nessuno medel medel med medel medel med med medel med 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 twól saponi two saponi två saponi Sapone. Tvål. Sapone. Omroda. La zona. Omroda. La zona. Omroda. La zona. La zona. Glanz. Splendere. Glanz. Splendere. Glanz. Splendere. Glanz. Splendere. Ansluta sig. Adherire. Ansluta sig. Adherire. Låna. Prestare. Låna. Prestare. Kedja. Katena. Kedja. Catena. Tref. Capo. Tref. Capo. Blond. Tra. Blond. Tra. Ingen. Nessuno. Ingen. Nessuno. Nessuno. Medel. Media. Medel. Media. Tvål. Sapone. Tvål. Sapone. Omroda. La zona. La zona. Omroda. La zona. Glanz. Splendere. Glanz. Splendere. Betulda. Betulda. Significare. Betulda. Significare. Betulda. Significare. Shock. Dispessore. Shock. Dispessore. Shock. Dispessore. Shok Dispessore Yana Cervello Yana Cervello Yana Yana Cervello Kidning Giornale Kidning Giornale Kidning Giornale Kidning Giornale Treffa Colpire Treffa Colpire Treffa Treffa Colpire Doctig Intelligente Doctig Intelligente Doctig Intelligente Doctig Intelligente Usta Tosse Usta Tosse Usta Tosse Usta Tosse Dimma Nebbia Dimma Nebbia Dimma Dimma Nebbia Bari Bari Montagna Bari Montagna Bari Montagna Montagna Blod Blod Sangue Sangue Blod Sangue Blod Sangue Blod Sangue D D Dispessore Liana Cervello Liana Cervello Kidning Giornale Kidning Giornale Treffa Colpire Treffa Colpire Doctig Intelligente Doctig Intelligente Usta Tosse Usta Tosse Dimma Nebbia Dimma Nebbia Bari Montagna Bari Montagna Blod Sangue Blod Sangue Århondrade Säkolo Århondrade Säkolo Århondrade Säkolo Århondrade Säkolo Kraft Energia Kraft Energia Kraft Energia Kraft Energia Ängel Angelo Angelo Engel Angelo Engel Angelo Angelo Pol Polo Poo Polo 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 Rast Voci Rast Voce Rast Voce Rast Voce Mint Moneta Mint Moneta Mint Moneta Mint Moneta Frantida Futuro Frantida Futuro Frantida Futuro Frantida Futuro Önsker Desiderio Önsker Desiderio Önsker Desiderio Önsker desiderio gym, palestra gym, palestra gym, palestra gym, palestra bekämpa, combattimento, bekämpa, combattimento, bekämpa, combattimento, århundrade, secolo, århundrade, secolo, kraft, energia, kraft, energia, engel, angelo, angelo, pool, polo, polo, röst, voce, röst, voce, mynt, moneta, mynt, moneta, frantida, futuro, frantida, futuro, önskar, desiderio, önskar, desiderio, gym, palestra, gym, palestra bekämpa combattimento bekämpa combattimento falsk falso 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 grammy älpelo 或 valo minu falata Scalata. Enorme. Enorme. Hiss. Sollevamento. Hiss. Collina. Collina Esaminare Esaminare Troche Noioso Rosette Arco Rosette Arco Rosette Arco Rosette Arco Gamal Antico Gamal Antico Falsk Falso Exempel Exempio Exempel Exempel Cletta Scalata Cletta Scalata Enorm Entori Enorm Troche. Noioso. Troche. Noioso. Rosette. Arco. Rosette. Arco. Gamal. Antico. Gamal. Antico. Bedona. Giudice. Bedona. Giudice. Bedona. Giudice. Bedona. Giudice. Fengilsa. Trigione. Spesielt. Particolarmente. Spesielt. Particolarmente. Spesielt. Particolarmente. Spesielt. Particolarmente. Prove. Campione. Prove. Campione. Prove. Campione. Prove. Campione. inferno helvete inferno helvete inferno helvete inferno l'ec cipolla l'ec cipolla l'ec cipolla l'ec cipolla, ungdom, gioventù, ungdom, gioventù, ungdom, gioventù. Temperatura. Strukturera. Strukturera. Campagna. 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 Giudice. Trigione. Particolarmente. Specialt. Particolarmente. Prove. Campione. Prove. Hell. Hell. Inferno. Hell. Inferno. Lök. Cipolla. Lök. Cipolla. Ungdom. Juventù. Ungdom. Juventù. Temperatura. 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 Strukturera. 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 Campagna. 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 Seme Utsede Seme Plonbok Portafoglio Plonbok Portafoglio Plonbok Portafoglio Plonbok Portafoglio Vissa Certo Vissa Certo Vissa Certo Vissa Certo Cucca up Bollire Cucca up Bollire Cucca up Bollire Cucca up Bollire Dict Poesia Dict Poesia Dict Poesia Dict Poesia Muc Morbido Muc Morbido Muc Morbido Muc Morbido Lida Soffrire Lida Soffrire Lida Soffrire Lida Soffrire Toian Tò Toianse Recuperare Toianse Rekuperare Toianse Recuperare Toianse Recuperare Educare Höjd Altezza Höjd Altezza Utsede Seme Utsede Seme Plonbook Portafoglio Plonbook Portafoglio Vissa Certo Vissa Certo Cucca up Bollire Cucca up Bollire Dict Poesia Dict Poesia Muc Morbido Muc Morbido Lida Soffrire Soffrire Lida Soffrire Ta igen Säj Recuperare Ta igen Säj Recuperare Utbilda Educare Utbilda Utbilda Educare Efterson Da Efterson Da Efterson Da Uttan Senza Uttan Senza Uttan Senza Uttan Senza Terni Terni Terni'n Termine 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 Brerlop Nozze Brerlop Nozze Brerlop Nozze Brerlop Nozze Syn Vista Syn Vista Syn Vista Syn Vista Universitet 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 università fresco brist mancanza brist mancanza brist mancanza städa ordinato städa ordinato städa ordinato städa ordinato eftersom da eftersom da utan senza utan senza attacco attacco termine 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 brerlop nozze brerlop nozze syn vista syn università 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 färsk fresco fresco brist brist mancanza brist mancanza städa ordinato städa ordinato metall metall metallo metall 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 Metallo Yelte Eroe Yelte Eroe Yelte Eroe Yelte Eroe Fixera Fissare Fixera Fissare Fixera Fissare Fixera Fissare Ferventa Aspettarsi Ferventa Aspettarsi Ferventa Aspettarsi Ferventa Aspettarsi Pequem Conveniente Pequem Conveniente Bequem Conveniente Bequem Conveniente Thrivel Dubbio Thrivel Dubbio Thrivel Thrivel Dubbio Vought Guardia Vought Guardia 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 Schildig Dovere Schildig Dovere Skyldig Dovere Skyldig Dovere Mindra Minore Mindra Minore Mindra Minore Mindra Minore Värdshus Locanda Värdshus Locanda Värdshus Locanda Värdshus Locanda Metall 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 Hjälte Eroi Hjälte Eroi Fixera Fissare Fixera Fissare Förvänta Aspettarsi Förvänta Aspettarsi Bequem Conveniente Bequem Conveniente Tvivel Dubbio Tvivel Dubbio Vakt Guardia Vakt Guardia Skyldig Dovere Skyldig Dovere Minere Mindra Mindre Mindre Midre Minore Värdshus Värdshus Locanda Värdshus Locanda Minna Memoria Minna Memoria. Mina. Memoria. Mina. Memoria. Lön. Stipendio. Lön. Stipendio. Lön. Stipendio. Lön. Stipendio. Oodbook. Dezionario. Oodbook. Dezionario. Oodbook. Dezionario. Oodbook. Dezionario. Tuff. Difficile. Tuff. Difficile. Tuff. Difficile. Tuff. Difficile. Wicht peso dal valle dal valle dal valle dal valle sådan come sådan come sådan come come stiga salire stiga salire stiga salire stiga salire utbred molto diffuso utbred molto diffuso utbred molto diffuso utbred molto diffuso under etta far sapere under etta far sapere under etta far sapere under etta far sapere minna memoria minna memoria l'ean stipendio l'ean stipendio ootbook dizionario ootbook dizionario tuf difficile tuf difficile vict peso vict peso doll valle soldan come soldan come stiga salire stiga salire utbredd molto diffuso utbredd molto diffuso underetta far sapere underetta far sapere bild immagine bild immagine bild immagine elektrisk elettrico elektrisk elettrico elektrisk elettrico elektrisk elettrico ne ficam curioso ne ficam curioso bramma bruciare bramma bruciare bramma bruciare bramma bruciare bramma bramma paura rèdsla paura liknande simile liknande simile liknande simile liknande simile stand capace stond capace stond capace stond capace omfattande vasto omfattande vasto omfattande vasto omfattande fattande vasto lida obbedire lida obbedire lida obbedire lida obbedire ondra meravigliarsi ondra meravigliarsi ondra meravigliarsi build immagine build immagine elektrisk elettrico elektrisk elettrico nyfiken curioso nyfiken curioso bramma bruciare bramma bruciare rädsla paura rädsla paura liknande simile liknande simile stond capace stond capace omfattande vasto omfattande vasto lida obbedire lida obbedire undra meravigliarsi undra meravigliarsi skog foresta skog foresta skog foresta skog foresta adelneng dipartimento avdelning dipartimento adelneng dipartimento vorbereda preparare Vorbera, preparare. Interessi, interessi, interesse. FACTISK EFFETTIVO FACTISK EFFETTIVO FACTISK EFFETTIVO FACTISK EFFETTIVO TÜNSKRIFT RIVISTA TÜNSKRIFT RIVISTA TÜNSKRIFT RIVISTA TÜNSKRIFT RIVISTA FYSISK FYSICO FYSISK FYSICO FYSISK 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 FYSICO VURK VASO VURK VASO VURK VASO VURK VASO NÅGON ANNAMSTANS ALTRÅBE NÅGON ANNAMSTANS ALTRÅBE NÅGON ANNAMSTANS ALTRÅBE NÅGON ANNAMSTANS ALTRÅBE Även Hanke Även Hanke Även Hanke Även Hanke Skog Foresta Skog Foresta Avdelning Dipartimento Avdelning Dipartimento Vorbereda Preparare Vorbereda Preparare Interessera Interesse Interessera Interesse Faktisk Effettivo Faktisk Effettivo Tidskrift Revista Tidskrift Revista Fysisk Fysico Fysisk Fysico Work Vaso Work Vaso Någon annanstans Altrove Någon annanstans Altrove Även Hanke Även Hanke Döv Sordro Döv Sordro Döv Sordro Angelägen Angelägen Ansioso Angelägen Ansioso Angelägen Ansioso Fabrik Fabrika Fabrica Pris Premio Pris Premio Pris Premio Pris Premio Form Form Forma Therefor Percio Therefor Perciò, therefore, perciò, therefore, perciò, springing, diffusione, springing, diffusione, springing, diffusione. Ancora. Cvinna. Femmina. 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 Cvinna. Femmina. Pels. Pelliccia. Pels. Pelliccia. Pels. Pelliccia. Döv. Sordo. Döv. Sordo. Angelägen. Ansioso. Angelägen. Ansioso. Fabrik. Fabrica. Fabrik. Fabrica. Pris. Premio. Pris. Premio. Form. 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 Perciò. Therefore. Perciò. Sprining. Diffusione. Sprining. Diffusione. M. Ancora. Ancora. Cvinna. Femmina. Cvinna. Femmina. Pels. Pelliccia. Pels. Pelliccia. Melliruun. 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 Milione. Onder. Sutto. Onder. Sutto. Onder. Sutto. Under Sotto Snub Rapido Snub Rapido Snub Rapido Snub Rapido Rest Migliore Rest Migliore Rest Migliore Rest Migliore Slot Castello Slot Castello Slot Slot Castello Activa Attivo Activa Activo Activa Activo Activa Activo Smelta Fusione Smelta Fusione Smelta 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 Fusione Mucelta Mucelta Minuscola Mucelta Minuscola Mucelta Minuscola Mucelta Minuscola Upsatz Tema Upsatz Upsatz Tema Upsatz Upsatz Tema Samla Raccogliere Samla Raccogliere Samla Raccogliere Samla Raccogliere Miljone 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 Sotto Under Sotto Snab Rapido Snab Rapido Rest Migliore Rest Migliore Slot Castello Slot Castello Activa Attivo Activa Attivo Smelta Fusione Smelta Fusione Mucelitan Minuscolo Minuscolo Mucelitan Minuscolo Upsatz Tema Upsatz Tema Samla Raccogliere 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 Tema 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 Raccogliere Legge Log Legge Legge Dubelt Due volte Lera fango lop gara lop gara lop gara lop gara meleg possible meleg possible meleg possible masch marzo masch marzo masch marzo masch marzo jernweg rotaia jernweg rotaia jernweg rotaia avventura avventura andtag respiro andtag respiro costa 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 log legge log legge dubbelt due volte lera fango lera fango lopp gara lopp gara mulig possibile mulig possibile marzo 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 jernweg rotaia jernweg rotaia tuist nod silenzio tuist nod silenzio tuist nod silenzio und wika evitare und wika evitare und wika evitare und wika evitare began osso began osso began osso began osso mamma romantisch romantico romantisch romantico romantisch romantico for a pericolo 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 for a per pericolo vicar hoop piegare vicar hoop piegare vicar hoop piegare vicar hoop piegare tevling concorso tevling concorso tevling concorso in se a rendersi conto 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 in se a renders rendersi conto ben segna benedire ben segna benedire ben segna benedire ben segna benedire timido silenzio silenzio undvika evitare undvika evitare ben osso romantisch romantico romantisch romantico fara pericolo fara pericolo vika evitare piegare vika evitare piegare tavling concorso tavling concorso in se rendersi conto in se rendersi conto ben segna benedire ben segna benedire blig timido blig timido unlemming ragionare unlemming ragionare unlemming Learning, ragionare, unlearning, ragionare, technology, tecnologia, technology, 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 scol, ciotola, scol, ciotola, scol, ciotola, scol, ciotola, ulica, vario, ulica, vario, ulica, vario, hood, pelle, Penne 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 Slå in Arvolgere Slå in Avvolgere No constans Da qualche parte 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 No constans Evidenziare Evidenziare No constans Evidenziare No constans Evidenziare DELAOP Dividere DELAOP Dividere DELAOP Dividere DELAOP Dividere Istellat Anziché Istellat Anziché Istellat Anziché Istellat Anziché Unleaning Ragionare Unleaning Ragionare Tecnologie Tecnologia Tecnologie Tecnologia Scol Ciotola Scol Ciotola Ulica Vario Ulica Vario Hud Pelle Hud Pelle Slow in Avvolgere Slow in Avvolgere Nogonstans Da qualche parte Nogonstans Da qualche parte Noghera Evidenziare Noghera Evidenziare Diala up Dividere Diala up Dividere I stelle Anziché I stelle Anziché Lesa Sciolto Lesa Sciolto Lesa Lesa Sciolto Tartaruga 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 Annunciare Annunciare Relafum Relazione Relafum Relazione Relafum Relazione Relafum Capitolo Gröning Alba Gröning Alba Gröning Alba Gröning Alba Mude Coraggioso Mude Coraggioso Mude Coraggioso Mude Coraggioso Fucetta Continua Fucetta Continua Fucetta Continua Fucetta Continua Flotta Perdonare Flotta Perdonare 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 B Pregare B B Pregare B Pregare B Pregare Losa Losa Sciolto Losa Sciolto Földpada Tartaruga Földpada Tartaruga Medela Medela Annunciare Annunciare Medela Annunciare Relafon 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 Alba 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 Mude Coraggioso Mude Coraggioso Coraggioso Fucetta Fucetta Continua Fucetta Continua Fucetta Fulotta Perdonare Fulotta Perdonare B Pregare B Pregare Uppnò Raggiungere Uppnò Raggiungere Uppnò Raggiungere Uppnò Raggiungere Uppnò Compito Uppnò Compito Uppnò Compito Uppnò Compito Ménsca Diminuire Ménsca Diminuire Ménsca Diminuire Ménsca Diminuire Omfattning Scopo Omfattning Scopo Omfattning Omfattning Scopo Reggulare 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 Sum Vero Sum Vero Sum vero? son vero? knappast quasi knappast quasi knappast quasi knappast quasi lud suolo lud suolo lud suolo lud suolo högskola università högskola università högskola università högskola università olycka incidente olycka incidente olycka incidente olycka incidente uppnå raggiungere uppnå raggiungere uppgift compito uppgift compito minska diminuire minska diminuire omfattning scopo omfattning scopo reggilbunden regolare reggilbunden regolare san vero? san vero? knappast quasi quasi knappast quasi jord suolo jord suolo högskola università högskola università olycka incidente olycka incidente chance opportunità chance opportunità chance opportunità chance opportunità pot pentola pot pentola pot pentola pot pentola respect rispetto respect rispetto rispetto respect high squalo high squalo high squalo high squalo medan mentre medan mentre medan mentre medan mentre höia aumentare höia aumentare höia aumentare höia aumentare innom entro innom entro innom entro innom entro von lega solito von lega solito von lega von lega solito pacca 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 pacco grans confine grans confine grans confine confine chance opportunità chance opportunità pot pentola pot pentola paralota respecc respeta respecc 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 res Joe respecc respecc Medan Mentre Medan Mentre Höia Aumentare Höia Aumentare Innom Entro Innom Entro Vanliga Solito Vanliga Solito Packa Pacco Packa Pacco Gräns Confine Gräns Confine Bocet från Trane Bocet från Trane Bocet från Trane Bocet från Trane Vokna Zvegliare Vokna Zvegliare Vokna Zvegliare Rikedom Rikedom Richeza Comic Rikedom I Rikedom Al Rikedom Col Cavolo Col Cavolo Col Cavolo Cavolo Tendiera Tendere Tendiera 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 Tendere Neu advende Necessario Neu advende Necessario Neu advende Necessario Neu advende Necessario Verkligen Infatti Verkligen Infatti Verkligen Infatti Verkligen Infatti Språk Linguaggio Språk Linguaggio Språk Linguaggio Språk Linguaggio Unstrengning Sforzo Unstrengning Sforzo Unstrengning Sforzo Unstrengning Skyda Proteggere Proteggere Boccat Från Trane Boccat Från Trane Våkna Svegliare Våkna Svegliare Rikedom Rikhezza Rikedom Rikhezza Col Cavolo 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 Tendera Tendere Tendera Tendere Nödvändi Necessario Nödvändi Necessario Verkligen Infatti Verkligen Infatti Språk Linguaggio Språk Linguaggio Ansträngning Sforzo Ansträngning Sforzo Skyda Proteggere Skyda Proteggere Funghiera Operare Funghiera Operare Funghiera Funghiera Operare Deltoi Assistere Deltoi Assistere Deltoi Assistere Delta i Assistere Bestellnings Costume Bestellnings Costume Bestellnings Costume Bestellnings Costume Behandla Trattare Behandla Trattare Behandla Trattare Behandla Trattare Varumärke Marca Varumärke Marca Varumärke Varumärke Marca Producera Produrre Producera Produrre Producera Produrre Producera Produrre Släkting Parente Släkting Parente Släkting Parente Släkting Parente Sä Vista Vista Sä Vista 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 Telaio Telaio Scrat Spezzatura Scrat Spezzatura Scrat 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 Spezzatura Fungera Operare Fungera Operare Delta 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 Assistere Assistere Delta i Beställnings Costume Beställnings Costume Behandla Trattare Behandla Trattare Varumärke Marca Varumärke Marca Producera Produrre Producera Produrre Släkting Parente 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 Sä Vista Sä Vista Rom Telaio Rom Telaio Scrat Spezzatura Scrat Gang Rango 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 Gang Rango Rango Fira celebrare clima beram lode comunicare comunicare deprimerad depresso deprimerad depresso deprimerad depresso deprimerad depresso Sveglio. Trèd. Filo. Trèd. Filo. Trèd. Filo. Trèd. Filo. Besluta. Decidere. Besluta. Decidere. Besluta. Decidere. Decidere. Inmottning. Ingresso. Inmottning. Ingresso. Inmottning. ingresso ingresso gang rango gang rango fira celebrare fira celebrare climat clima climat clima beröm lode beröm lode communicera comunicare communicera comunicare deprimerad depresso deprimerad depresso vaken sveglio vaken sveglio träd filo träd filo besluta decidere besluta decidere inmatning ingresso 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 vård ospite vård ospite vård ospite vård ospite rot itinerario rot itinerario rot itinerario rot itinerario menster modello menster modello menster modello menster modello screkk orrore screkk orrore screkk orrore screkk orrore enda mål enda mål oferskämd krundan speziato lok loc coperchio loc coperchio loc coperchio locale besviken deluso besviken deluso besviken deluso vård ospite vård ospite rutt itinerario rutt itinerario mönster modello mönster modello skräck horrore skräck horrore enda mål skapo enda mål skapo oferskämd maleducato oferskämd maleducato kryddad speziato kryddad speziato loc loc coperchio loc coperchio locale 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 besviken deluso besviken deluso välgörenhet carità välgörenhet carità välgörenhet carità välgörenhet carità förklara spiegare förklara spiegare förklara spiegare förklara spiegare debatt discussione debatt discussione debatt discussione debatt discussione Imponere rapporto. Impressionare. Imponere rapporto. Impressionare. Multiplicare. Multiplicare. Resultato. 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 Anima. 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 totale fornire riparire riparazione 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 riparirà riparazione piegare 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 comunità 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 gemenskap comunità gemenskap comunità plat piatto plat piatto plat piatto plat piatto spela in disco spela in disco spela in disco spela in disco ti ora appartenere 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 verde di valore scopa creare scopa creare scopa creare scopa limuovere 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 fastan anche se anche se fastan anche se fastan fastan anche se recoversi preparare preparare riparare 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 ripsa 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 Böja. Piegare. Gemenskap. Comunità. Gemenskap. Comunità. Platt. Piatto. Platt. Piatto. Spela in. Disco. Spela in. Disco. Tillhöra. Appartenere. Tillhöra. Appartenere. Verde. Di valore. Verde. Di valore. Scopa. Creare. Scopa. Creare. Ta bort. Rimuovere. Ta bort. Rimuovere. Fastan. Anche se. Fastan. Anche se. Komplet. Kompletare. Komplet. Kompletare. Komplet. Kompletare. Komplet. Experimentera. Sperimentare. Experimentare. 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 Varca. Sembrare. Varca. Sembrare. Varca. sembrare fivera confuso fivera confuso fivera confuso fivera confuso utnemna nominare utnemna nominare utnemna nominare nominare medicinsk medico medicinsk medico medicinsk medico medicinsk medico fordöjning ritardo fordöjning ritardo fordöjning ritardo fordöjning ritardo prez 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 esperienza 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 completare experimentare verca verca vera confuso nominare medicinsk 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 fordöljning ritardo pris prezzo prezzo begrava seppellire begrava seppellire erfarenhet esperienza erfarenhet esperienza cloga lamentarsi cloga lamentarsi cloga lamentarsi cloga lamentarsi betrachta considerare betrachta considerare betrachta considerare matpinna bacchette matpinna bacchette matpinne bacchette matpinne bacchette uttrycca esprimere Esprimere Documentare Documento Vota Lohn Prestito Lohn Prestito Code Cushino Code Cushino Code Cushino Cushino Scambio Utbyta Scambio Utbyta Scambio Scambio Ammettere Irtian Ammettere Irtian Ammettere Irtian Ammettere Cloga Cloga Lamentarsi Cloga Lamentarsi Detracta Considerare Detracta Considerare Matpinne Bacchette Matpinne Bacchette Uttrycca Esprimere Uttrycca Esprimere новые Docu sur Documentar Documenta Dokumento Documento Documento Cuscino Utbyta Scambio Utbyta Scambio Erkänna Aumettere Erkänna Aumettere Stramma Flusso Stramma Flusso Stramma Flusso Stramma Flusso Snorare Piuttosto Snorare Piuttosto Snorare Piuttosto Snorare Piuttosto Scat Tesoro Scat Tesoro Scat Tesoro Scat Tesoro Contorist Impiegato Contorist Impiegato Contorist Impiegato Contorist Impiegato Handla Handla Affare Handla Affare Handla Affare Dela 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 Mese Condividere Dela Mese Competere Conquererà Competere Shanna Servire Shanna Servire Shanna Servire Shanna Servire Complex Complexo Complex complesso. Scoda Danno Danno Scoda Danno Danno Stramma flusso stramma flusso snorare piuttosto snorare piuttosto scat tesoro scat tesoro contorist contorist impiegato handla affare handla affare dela mesi condividere dela mesi condividere concurrera competere concurrera competere scena servire scena servire complex complesso complex complesso scada danno scada danno utsenda trasmissione utsenda trasmissione utsenda trasmissione ut fora eseguire utifora eseguire utifora eseguire Utfara Eseguire Huvudstaden Capitale Huvudstaden Capitale Huvudstaden Capitale Huvudstaden Capitale Känsla Senso Känsla Senso Känsla Senso Senso Slå vad Skommissa Slå vad Skommissa Slå vad Skommissa Slå vad Skommissa Skamsan Si vergogna Skamsan Si vergogna Skamsan Si vergogna Skamsan Si vergogna Complicerad Complicato Complicerad Complicato Complicerad Complicato Complicerad Complicato Ovsictlig Deliberato Ovsictlig Deliberato Ovsictlig Deliberato Ovsictlig Deliberato Licca pari licca pari upezzad eccitato upezzad eccitato utsenda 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 utfara eseguire huvudstaden capitale huvudstaden capitale känsla senso senso slovad scommessa scommessa scamsen si vergogna scamsen si vergogna complicato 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 deliberato deliberato licca pari licca pari upezzad eccitato upezzad eccitato piller pillola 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 Carica Signore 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 Conversazione Conversazione Soldat Soldato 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 Rymden Spazio Rymden Spazio Rymden Spazio Rymden Spazio Bitta Mordere Bitta Mordere Bitta Mordere Bitta Mordere Contacta Contatto Contacta Contatto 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 Arc Foglio Arc Foglio Arc Foglio Arc Foglio Stam D blurry Stam Dryck Stam Stam Dryck Dryck Stam Pillar Pillola Avgift Carica Herre Signore Conversazione Soldat Soldat Soldato Rymden Spazio Rymden Spazio Bitta Mordere Bitta Mordere Contacta Contatto Contacta Contatto Arc Foglio Arc Foglio Truc Stampa Truc Stampa Bred Ampio Bred Ampio Bred Ampio Bred Ampio Luccas Avere successo Luccas Avere successo Luccas Avere successo Luccas Avere successo attraverso attraverso capten capten själa vinge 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 Genom Attraverso Capitano Själa Vinge Armen Esercito Armen Esercito Oska Tuono Oska Tuono Flitig Diligente Flitig Diligente Sovida inte Salvo che Sovida inte Salvo che Uptech Scoprire Uptech Scoprire Uptech Scoprire Uptech Promettere Löfta Promettere Jette Gigante Jette Gigante Jette Gigante Jette Gigante Låt Låt Figro Låt Figro Låt Låt Figro Nervos Nervos Terno Nervoso Nervoso Nervos Terno Nervoso Nervoso FAMILIARE FOLKMASSAN FOLLA MÖBEL MOBILIA MÖBL Mobilia MÖBL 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 MOBILIA Sjukdom Malastia Sjukdom Malastia Sjukdom Malastia Sjukdom Malastia BÅ Nido Uptech Scoprire L'asta Promettere L'asta Promettere Jette Gigante Jette Gigante Låt Figro Låt Figro Nervös Nervoso Nervös Nervoso Bekannt Familiare Bekant Familiare Folkmassan Folla Folkmassan Folla Möbel Mobilia Möbel Mobilia Sjukdom Malattia Sjukdom Malattia Bo Nido Bo Nido Resenfone Revisione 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 Hob Oceano Hob OCEANO CAUCIA FORSE E ISOLA BORIMESTERE SINDECO BORIMESTERE SINDECO BORIMESTERE SINDECO BORIMESTERE SINDECO RUT RADICE RUT RADICE RUT RADICE RUT RADICE DON MUTO DON'T MUTO DON'T MUTO DON'T MUTO RUT RUT Problem Steng Chiuso Steng Chiuso Steng Chiuso Steng Chiuso Revisione Revisione Hob Oceano Hob Oceano Cancha Forse Cancha Forse Isola Oceano Isola Borimestere Sindeko Borimestere Sindeko Rut Radice Rut Radice Dom Muto Dom Muto Dica up Apparire Dica up Apparire Problem Problem Guaio Problem Guaio Steng Chiuso Steng Chiuso Grale Litigare Grale Litigare Grale Litigare Grale Litigare Sovande Addormentato Sovande Addormentato Sovande Addormentato Sovande Addormentato Tvett Lavanderia Tvett Lavanderia Tvett Lavanderia Tvett Lavanderia Friuta Sparare Friuta Sparare Friuta Sparare Friuta Sparare Ita Superficie Ita Superficie Ita Superficie Ita superficie ruo crudo ruo crudo ruo crudo ruo crudo dush duccia dush duccia dush duccia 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 costa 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 costo neto neto netto netto est ospite greal litigare litigare sovande addormentato addormentato lavanderia lavanderia sparare fuuta sparare ita superficie ita superficie rua crudo rua crudo duš duča duš duča costa costo costa costo netto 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 jest ospite jest ospite palaz palazzo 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 offentlig publico offentlig publico offentlig publico offentlig publico mot mot kontro mot kontro mot kontro mot kontro inlekt inlekt secondo inlekt secondo inlekt secondo inlekt parte inferiore scald debito scald debito scald scald debito fail colpa fail colpa fel colpa fel colpa gova regalo gova regalo gova regalo gova regalo informel informale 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 ruxem adulto ruxem adulto ruxem adulto ruxem adulto palazzo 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 Offentlig Pubblico Offentlig Pubblico Mut Contro Mut Contro Enlicht Secondo Enlicht Secondo Botan Parte inferiore Botan Parte inferiore Skuld Debito Skuld Debito Fel Colpa Fel Colpa Gåva Regalo Gåva Regalo Informel Informale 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 Ruxen Adulto Ruxen Adulto Grym Ruxen Ruxen Juri Ruxen Ruxen Buxen Ruxen deserto rätfrist giusto rätfrist giusto rätfrist giusto rätfrist giusto qualitet grado qualitet grado kwalitet Qualità Omedelbar immediato sentiero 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 grido scricca grido smac gusto smac gusto smac gusto smac gusto giro consigliare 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 lungna calma lungna calma lungna calma lungna calma gren ramo gren ramo öken deserto öken deserto rättvist giusto rättvist giusto kvalitet grado kvalitet grado omedelbar immediato omedelbar immediato väg sentiero väg sentiero grado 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 smac gusto smac grado smac grado grado smac gusto grado lungna calma järkel diavolo järkel diavolo järkel diavolo järkel diavolo miss luccas fallire miss luccas fallire miss luccas fallire miss luccas fallire grammatic grammatica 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 internazionale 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 fred pace enkel semplice enkel semplice enkel semplice enkel semplice bescatta imposta bescatta imposta bescatta imposta bescatta imposta red impaurito red impaurito red impaurito red impaurito annulera annulla annulla annulera annulla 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 jäkel jäkel diavolo jäkel diavolo misslyckas fallire misslyckas fallire grammatik grammatika grammatik grammatika internazionale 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 tumör umore tumör umore fred fred pace fred enkel semplice enkel semplice bescatta imposta bescatta imposta imposta impaurito red impaurito annulera annulla svår difficile svår difficile svår difficile svår difficile förmån favore förmån favore förmån favore förmån favore hälsa salutare hälsa salutare hälsa salutare hälsa salutare inför introdurre inför introdurre inför introdurre inför introdurre Roge Movimento Servito Movimento 5 Movimento Enda Singolo Enda Singolo Enda Singolo Enda SINGOLO SOC COSA SOC COSA SOC COSA SOC COSA SIFTA SCAPO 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 GRÄV SCAVARE GRÄV SCAVARE GRÄV SCAVARE GRÄV SCAVARE COMPIS COMPANNO COMPIS COMPANNO COMPIS COMPANNO COMPANNO SVÅR DIFFICILE SVÅR DIFFICILE FORMÅN FAVORE FORMÅN FAVORE HELSA SALUTARE HELSA SALUTARE INFORA INTRODURRE INFORA INTRODURRE RORES MOVIMENTO RORES MOVIMENTO ENDA ENDA SINGOLO ENDA SINGOLO SAK COSA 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 SIFTA SCOPO SIFTA SCOPO GRÄV SCAVARE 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 COMPIS COMPANNO COMPIS COMPANNO SECOND DROGZE MATVARO DROGERIA MATVAROR DROGERIA MATVARO DROGERIA jÄn FERRO Järn, ferro, spika, kiodo, spika, kiodo, spika, kiodo, spika, kiodo, spika. Sjönka, lavello, sjunka, lavello, sjunka. Lavello, sjunka, lavello, klistra. Incolla, klistra, incolla, klistra. Incolla, scocca. Scuotere, scocca. Scuotere, scocca. Scuotere. Scocca. Scuotere. Verktig. Strumento. Verktig. Strumento. Verktig. Talk. Soffitto. Talk. Soffitto. Talk. Soffitto. Talk. Dozzina. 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 Dossin Dozzina Matvaror Drogeria Matvaror Drogeria Järn Ferro Järn Ferro Spica Chiodo Spica Chiodo Synd Pieda Synd Pieda Sjunka Lavello Sjunka Lavello Klistra Incolla Klistra Incolla Skaka Skåtera Skaka Scuotere Werktig Strumento Werktig Strumento Talk Talk Soffitto Talk Soffitto Dossin Dozzina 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 Slutlig Finale Slutlig Finale Slutlig Finale Slutlig Finale Artickel Artickel Articolo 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 Small Stretto Small Stretto Small Stretto Stretto Förgifta Velleno Förgifta Velleno Förgifta Velleno Förgifta Velleno Värmplats Posto Värmplats Posto Värmplats Posto Värmplats Posto Ocso. Hanke. Ocso. Hanke. Cerimonia. Cerimonia. Läkemedel. Draga. Läkemedel. Droga. Läkemedel. Droga. Flyg. Volo. Flyg. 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 Befolkning. Popolazione. Befolkning Popolazione Befolkning Popolazione Befolkning Popolazione Slutlig Finale Slutlig Finale Artickel Articolo Artickel Articolo Small Stretto Smal Stretto Förgifta Veleno Förgifta Veleno Väbplats Posto Väbplats Posto Också Hanke Också Hanke Ceremoni Ceremonia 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 Läkemedel Droga Läkemedel Droga Flyg Volo Flyg Volo Befolkning Befolkning Popolazione Befolkning Popolazione Handel Commercio Handel Commercio Handel Commercio Handel Commercio Rua Rua Divertire Rua Divertire Rua Divertire Rua Divertire Charaktär Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio översvämning alluvione vana abitudine vana abitudine vana abitudine vana abitudine lemna partire lemna partire lemna partire lemna partire marin marina militare marin marina militare marin marina militare marin marina militare polver polvere polver polvere polver polvere polvere skicklighet abilità skicklighet abilità skicklighet abilità skicklighet abilità enhetlig uniforme enhetlig uniforme enhetlig uniforme enhetlig uniforme handel commercio handel commercio roa roa divertire roa divertire caractère personaggio caractère personaggio overswemm overswemmning alluvione overswemmning alluvione vana abitudine vana abitudine lèmna lèmna partire lèmna partire marin marina militare marin marina militare polver polvere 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 schicklighet abilità schicklighet abilità enhetlig uniforme enhetlig uniforme vinkel angolo vinkel angolo vinkel angolo polikt dovere polikt dovere polikt dovere polikt dovere mjöl farina mjöl farina mjöl farina farina hantera manilia hantera manilia hantera manilia hantera manilia lèmnd lunghezza lèmnd lunghezza lèmnd lunghezza lèmnd lunghezza granna vicino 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 granna vicino di casa granna vicino di casa fuori dro preferire Föredra Preferire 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 Slav Skiavo Enhet Enhet Unità Enhet Unità Enhet Unità Enhet Unità Balance Equilibrio Balance Equilibrio Balance Equilibrio Balance Equilibrio Vinkel Angolo Vinkel Angolo Plicht Dovere Plicht Dovere Mjöl Farina Mjöl Farina Hantera Maniglia Hantera Maniglia Lengd Lunghezza Lengd Lunghezza Granna Vicino di casa Granna Vicino di casa Faridrò Preferire Faridrò Preferire Slav Schiavo Slav Schiavo Enhet Unità Enhet Unità Balance Equilibrio Balance Equilibrio Eon Aquila Eon Aquila Eon Aquila Eon Aquila Messa Messa Fuoco Henda Accadere Henda Accadere Henda Accadere Henda Accadere Nivo Livello Nivo Livello Nivo Livello Nivo Livello Varken Nhi Varken Nhi Varken Nhi Varken Nhi Rector Rector Principale Rector Principale Rector Principale Principale Universum Universo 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 Barberor Barbiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Lentrood, traccia. Armboga, gomito. Armboga, gomito. Armboga, aquila. Focos, messa a fuoco. Henda, accadere. Henda, accadere. Niveau, livello. Niveau, livello. Varken, ne. Varken, ne. Rector, principale. Rector, principale. Universum, universo. Universum, universo. Barberor, barbiere. Barberor, barbiere. Lentrood, traccia. Lentrood, traccia. Armboga, gomito. Armboga, gomito. Tvinga, vigore. Tvinga, vigore. Tvinga, vigore. Tvinga, vigore. Himmel, paradiso. Himmel, paradiso. Himmel, paradiso. Himmel, paradiso. Trolet, probabile. Trolet, probabile. Trolet, probabile. Trolet, probabile. Nicca, cenno. Nicca, cenno. Nicca, cenno. Nicca, cenno. Princi, principio. Princi, principio. Princi, principio. Principio Röck Fumo Röck Fumo Röck Fumo Röck Fumo Oeuvre Superiore Oeuvre Superiore Oeuvre Superiore Oeuvre Superiore Col Carbone Col Carbone Col Carbone Prognos Provisione Prognos Provisione Prognos Provisione Prognos Provisione Historia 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 VIGORE TVINGA VIGORE HIMMEL PARADISO HIMMEL PARADISO TROLET PROBABILE TROLET PROBABILE NICCA CENNO NICCA CENNO PRINCIP PRINCIPIO PRINCIPIO RÖK FUMO RÖK FUMO OEVRA SUPERIORE OEVRA SUPERIORE COOL CARBONE COOL CARBONE PROGNOS PROVISIONE PROGNOS PROVISIONE HISTORIA STORIA HISTORIA STORIA LISTA ELENCO LISTA ELENCO LISTA ELENCO LISTA ELENCO VONDET NORMAL VONDET NORMALE VONDET NORMALE VONDET NORMALE VERKLIG VERO VERKLIG VERO VERKLIG VERO VERKLIG VERO SLÊT LIŠCO SLÊT LIŠCO SLÊT LIŠCO SLÊT LIŠCO IRRITATO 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 Grundlegande DI BASE Grundlegande di base. Almenning. Comune. Almenning. Comune. Almenning. Comune. Almenning. Comune. Anan. Altro. Anan. Altro. Anan. Altro. Anan. Altro. Utländsk. Stranjero. Utländsk. Stranjero. Utländsk. Stranjero. Utländsk. Straniero Hall Buco Hall Buco Hall Buco Hall Buco Lista Elenco Lista Elenco Vandet Normale Vandet Normale Verklig Vero Verklig Vero Slät Liscio Slät Liscio Upprod Irritato Upprod Irritato Grundläggande Di base Grundläggande Di base Allmenning Comune Allmenning Comune Annan Annan Altro Annan Altro Utländsk Straniero Utländsk Straniero Hall Bull Put Buc Bae Agric 話 Rimini Buc Enzun?" whisk to Tunne Will Buc Recorder Pumine Up show Legga marchetil. Avviso. Samhälle. Società. Unland bar. Utile. Unland bar. Utile. Unland bar. Utile. Unland bar. Utile. Nedan. Sotto. Nedan. Sotto. Correkt. Corretta. Correkt. Corretta. Correkt. Corretta. Correkt. Corretta. Avundas. Invidia. Avundas. Invidia. Avundas. Invidia. Avundas. Invidia. Vidare. Via. Vidare. Via. Vidare. Via. Vidare. Via. Onore. Onore. Hiedra. Onore. Hiedra. Onore. Lesa. Serratura. Lesa. Serratura. Lesa. Serratura. Pomina. Ricordare. Pomina. Ricordare. Lägga märke till. Avviso. Lägga märke till. Avviso. Samhälle. Società. Samhälle. Società. Användbar. Utile. Användbar. Utile. Nedan. Sotto. Nedan. Sotto. Correkt. Corretta. Correkt. Corretta. Avundas. Invidia. Avundas. Invidia. Vidare. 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 Hedra. Onore. Hedra. Onore. Lesa. Serratura. Lesa. Serratura. Nei. Romanzo. Nei. Romanzo. Nei. Romanzo. Rol. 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 Sarfwind. Speciale. Sarfwind. Speciale. Särskild. Speciale. Seger. Vittoria. Seger. Vittoria. Seger. Vittoria. Brevid. Accanto. Brevid. Accanto. Brevid. Accanto. Accanto. Bumol. Cotone. Bumol. Cotone. Bumol. Cotone. Bumol. Cotone Fortuna Hopp Lupolo Hopp Lupolo Hopp Lupolo Hopp Lupolo Huvud Principale Huvud Principale Huvud Principale Huvud Principale Nert Noce Nert Noce Nert Noce Nert Noce Nel Romanzo Nel Romanzo Rol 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 Särskild Speciale Särskild Speciale Seger Vittoria Seger Vittoria Brevid Accanto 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 Bumul Cotone Bumul Cotone En Av Segerì Noce Rod Riga Rod Riga Rod Riga Rod Riga Steg Passo Steg Passo Steg Passo Steg Passo By Villaggio By Villaggio By Villaggio By Villaggio Bottom Al di là Bottom Al di là Bottom Al di là Bottom Al di là Par Copia Par Copia Par Copia Par Copia Händelse Evento Händelse Evento Händelse Evento Händelse Evento He Friza Congelare Congelare Friza congelare frisa congelare doc però doc però doc però doc però manlig manlig erbjudande offrire erbjudande rad riga steg passo by villaggio by villaggio bortom al di là bortom al di là par coppia par coppia händelse evento händelse evento frisa congelare frisa congelare doc però doc però manlig maschio manlig maschio erbjudande offrire erbjudande offrire gnugga strofinare gnugga strofinare gnugga strofinare gnugga strofinare fortfarande ancora fortfarande ancora fortfarande ancora fortfarande ancora rechningham conto rechningham conto rechningham conto mood coraggio mood coraggio mood coraggio mood coraggio eccetera eccitare eccetera eccitare eccetera eccitare eccetera eccitare fuo guadagno fuo guadagno fuo guadagno fuo guadagno tenka imaginare tenka imaginare tenka imaginare tenka imaginare set maniera set maniera set maniera set maniera sicur sicuro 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 Sciopero. Dnugga. Strofinare. Dnugga. Strofinare. Fortfarande. Ancora. Fortfarande. Ancora. Räkningen. Conto. Räkningen. Conto. Mod. Coraggio. Mood. Coraggio. Excitare. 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 Fua. Guadagno. Fua. Guadagno. Tänka. Imaginare. Tänka. Imaginare. Sett. Maniera. Sett. Maniera. Säker. Sicuro. Säker. Sicuro. Streik. Sjopero. Sjopero. Vete. Grano. Vete. Grano. Vete. Grano. Fylla. Colpa. Fylla. Colpa. Fylla. Colpa. Colpa. Beshara. Raccolto. Beshara. Raccolto Besciara Raccolto Besciara Raccolto Oevning Esercizio Oevning Esercizio Oevning Esercizio Oevning Esercizio Viktig Importante Viktig Importante Viktig Importante Viktig Importante Gifta sei Sposare Gifta sei Sposare Gifta sei Sposare Gifta sei sposare egen proprio egen proprio egen proprio egen proprio spara salvare spara salvare spara salvare spara salvare emna soggetto emna soggetto emna soggetto emna soggetto narhelst ogni volta narhelst ogni volta narhelst ogni volta ogni volta vete grano vete grano skylla colpa skylla colpa besciara raccolto besciara raccolto övning esercizio övning esercizio viktig importante viktig importante sposare sposare agen egen agen pòprio Spara Salvare Spara Salvare Emne Soggetto Emne Soggetto När helst Ogni volta När helst Ogni volta Blossa Soffio Blossa Soffio Blossa Soffio Blossa Soffio Älskling Tesoro Älskling Tesoro Älskling Tesoro Älskling Tesoro Existera Esistere Existera Esistere Existera Esistere Existera Esistere Öka Aumentare Öka Aumentare Öka Aumentare Öka Aumentare Smärta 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 Dolori Smärta Dolori Smärta Dolori Älskling Hemlighet Hemlighet Segreto Hemlighet Segreto Hemlighet Segreto Segreto Summa Somma Bururidão Se Bururidão Se Bururidão Se Bururidão Se Bomba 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 Death Morto Death Morto Death Morto dött morto blosa soffio blosa soffio älskling tesoro älskling tesoro existera esistere existera esistere öka aumentare öka aumentare smärta dolore smärta dolore hemlighet segreto hemlighet segreto summa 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 huruvida se huruvida se bomba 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 dött morto dött morto factum fatto factum fatto factum fatto factum fatto mal självstände indipendente självstände indipendente självstände indipendente indipendente maltyd pasto maltyd pasto maltyd pasto maltyd pasto j lera parecchi lera parecchi flera parecchi flera, parecchi, swans, coda, swans, coda, swans, coda, swans, coda, vistum, saggezza, vistum, saggezza, syra, acido, syra, acido, syra, acido, syra, acido, syra, acido. o shock, causa, o shock, causa, o shock, causa, vero, dipendere, vero, dipendere, vero, dipendere, factum, fatto, factum, fatto, självständig, indipendente, självständig, indipendente, moltid, pasto, moltid, pasto, förlåtelse, perdona, förlåtelse, perdona, flera, parecchi, flera, parecchi, swans, coda, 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 visstum, saggezza, visstum, saggezza, visstum, saggezza, visstum, saggezza, syra, syra, acido, syra, syra, acido, syra, acido, o shock, causa, o shock, causa, bureau, dipendere, bureau, dipendere, cuvère, busta, cuvère, busta, cuvère, busta, cuvère. Busta, cuvère, conferenza, cuvère, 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 cu Vod è Dovere Fjerdedal Primestre Fjerdedal Primestre Fjerdedal Primestre Fjerdedal Primestre Upprektig Sincero Upprektig Sincero Upprektig Sincero Upprektig Sincero Spor Traccia Spor Traccia Spor Traccia Spor Traccia Beondra Ammirare Beondra Ammirare Beondra Ammirare Beondra Ammirare Utmaning Sfida Utmaning Sfida Utmaning Sfida Utmaning Sfida Descriver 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 Miljö. Ambiente. Miljö. Ambiente. Miljö. Ambiente. Kuvert. Busta. Kuvert. Busta. Föreläsning. Conferenza. Föreläsning. Conferenza. Bude. Dovere. Bude. Dovere. Fjärdedel. Trimestre. Fjärdedel. Trimestre. Upprichtig. Sincero. Upprichtig. Sincero. Spor. Traccia. Spor. Traccia. Beundra. Amirare. Beundra. Amirare. Utmaning. Sfida. Utmaning. Sfida. Descriva. Descriva. Descrivere. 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 Miljö. Ambiente. Miljö. Ambiente. Appendere. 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 Betogem. Superare. Betogem. Superare. Betogem. Sfellen. Raramente. Sfellen. Raramente. Sfellen. raramente letto leggero letto vantaggio vantaggio medborgare cittadino medborgare cittadino medborgare cittadino medborgare cittadino desiderio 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 exact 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 esatto! ham porto ham porto ham porto porto logis logico logis logico logis logico logisk logico hänga appendere hänga appendere betagen superare betagen superare sellan raramente sellan raramente let leggero let leggero fördel vantaggio fördel vantaggio medborgare cittadino medborgare cittadino önskan desiderio önskan desiderio exact esatto exact han porto han porto logisk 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 logico blick po pallido blick pallido blick pallido pallido Mutò, ricevere, mutò, ricevere, mutò, ricevere. Transporte, mezzi di trasporto, transporte, mezzi di trasporto, transporte, mezzi di trasporto, permittere, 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 jenföra, confrontare, jenföra, confrontare, jenföra, confrontare, egna, dedicare, egna, dedicare, egna, dedicare, utsträckning, estensione, utsträckning, estensione, utsträckning, estensione. utsträckning, estensione, hål, taco, hål, taco, hål, taco, lunga, polmone, lunga, polmone, lunga, polmone, lunga, polmone, Fertruende, fiducia, blek, pallido, blek, pallido, mutò, mutò, ricevere, mutò, ricevere, transporte, mezzi di trasporto, transporte, tillåta, permettere, tillåta, permettere, tillåta, permettere, jenföra, confrontare, jenföra, confrontare, ägna, dedicare, ägna, dedicare, ägna, dedicare, utsträckning, estensione, utsträckning, estensione, hål, taco, taco, hål, taco, lunga, polmone, lunga, polmone, polmone, vertruende, fiducia, vertruende, fiducia, belop, quantità, belop, quantità, belop, quantità, unn McNeilat, 알아, komponera, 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 an olhonda diverso an olhonda diverso an olhonda diverso an olhonda diverso biljetta che si tariffa biljetta s bvala Bigliette, please. Tariffa. I hö grad. Altamente. I hö grad. Altamente. I hö grad. Altamente. I hö grad. Altamente. Perfect. Perfezionare. Perfect. Perfezionare. Perfect. Perfezionare. Perfect. Perfezionare. Ongra. Rimpiangere. Ongra. Rimpiangere. Ongra. Rimpiangere. Ongra. Dolorante. Om. Dolorante. Om. Dolorante. Om. Dolorante. PÅ. Sopra. PÅ. Sopra. PÅ. PÅ. Sopra. PÅ. Sopra. Forfader. Antenato. Forfader. Antenato. Forfader. Antenato. Forfader. Antenato. Velop. Velop. Quantita. Pelop. Quantita. Componera. Comporre. Componera. Comporre. Annalonda. Diverso Annalonda Diverso Bigliett-Pris Tariffa Bigliett-Pris Tariffa I hö grad Altamente I hö grad Altamente Perfect Perfezionare Perfect Perfezionare Ungra Rimpiangere Ungra Rimpiangere Om Dolorante Om Dolorante Po Sopra Po Sopra Forfader Antenato Forfader Antenato Concentrera Concentrarsi Concentrera Concentrarsi Concentrera Concentrera Concentrarsi febbre assumere massib massiccio febbre rimanere rimanere sortera ordinare få fäng vano få fäng Vano. Vano. Teelampa. Applicare. Teelampa. Applicare. Teelampa. Applicare. Teelampa. Applicare. Anslutta. Collegare. Anslutta. Collegare. Anslutta. Collegare. Anslutta. Collegare. Försvinna. Skomparire. Försvinna. Skomparire. Försvinna. Skomparire. Försvinna. Skomparire. Koncentrera. Concentrarsi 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 Feber Febbre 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 Hyra Assumere Hyra Assumere Massiv Massiccio Massiv Massiccio Förbli Rimanere Förbli Rimanere Sortera Ordinare Sortera Ordinare Fofäng Vano Fofäng Vano Tillampa Applicare Tillämpa Applicare Ansluta Collegare Ansluta Collegare Försvinna Skomparire Forsvinna Skomparire Figur Figura Figur Figura Figur Figura Figur Figura Helig Santo Helig Santo Helig Santo Helig Santo Medic Medicina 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 Svor Svore Aspro Suur Aspro Suur Aspro Suur Aspro Argumentera Discutere Argumentera Discutere Argumentera Discutere Argumentera Discutere Övenväga. Tenere conto. Övenväga. Tenere conto. Övenväga. Tenere conto. Övenväga. Tenere conto. Katastrof. Disastro. Katastrof. Disastro. Katastrof. Disastro. Catastrof Disastro Impotere Importare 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 Nemna Citare Nemna Citare Nemna Citare Nämna Citare Figur Figura Figur Figura Helig Santo Helig Santo Medicin Medicina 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 Svor Respondere Svor Respondere Sur Aspro Sur Aspro Argument Argumentare Discutere Argumentare Discutere Övervega Tenere conto Övervega Tenere conto Katastrof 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 Disastro Disastro Importera Importare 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 Nämna Citare Nemna Citare Ngag�로 Piacere Ngag�로 piacere rapporto rapporto personale variare variare cliente fastora distruggere fastora distruggere fastora distruggere distruggere exportare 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 brosca fritta brosca fritta brosca fritta brosca fritta perdita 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 noia piacere noia piacere rapporto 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 personal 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 variare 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 annunciare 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 publicizzare client cliente client cliente distruggere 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 exportera exportare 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 brosca fritta brosca fritta ma perda perdita perdita Kathleen passeggeri passeggeri passagheri passeggeri reformiera riforma, riformiera, riforma, riformiera, riforma, riforma, fast, solido, fast, solido, fast, Solido Hialpa Assistere Vestore Consistere Vestò Consistere Vestò Consistere Discutere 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 Inkomst Reddito Incomst Reddito Incomst Reddito Incomst Reddito Medielande Messaggio Medielande Messaggio Medielande Messaggio Medielande Messaggio Forurena. Inquinare. Fede. Palcoscenico. Fede. Palcoscenico. Fede. Palcoscenico. Fede. Palcoscenico. Passaggierare. Passeggeri. Passaggierare. Passeggeri. Reformiera. Riforma. Reformiera. Riforma. Fast. Solido. Fast. Solido. Gialpa. Assistere. Hjälpa. Assistere. Bestå. Consistere. Bestå. Consistere. Discutera. Discutere. Discutera. Discutere. Inkomst. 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 Reddito. Meddelande. Messaggio. Meddelande. Messaggio. Forurena. Forurena. Inquinare. Forurena. Inquinare. Skede. Skede. Palcoscenico. Skede. Palcoscenico. Volsan. Violento. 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 Tentativo. Innehålla. Innehålla. Formale. Formale. Insistere. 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 Militär. Militare. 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 Gomme. Gomme. Gomme da cancellare. Gomme. Gomme da cancellare. Stol. Acciaio. Stol. Acciaio. Stol. Acciaio. Rösta. Votazione. Rösta. Votazione. Rösta. Votazione. Rösta. Votazione. Föfattare. Autore. Föfattare. Autore. Vålsam. Violento. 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 Versök. Tentativo. Försök. Tentativo. Innehålla. Contenere. Innehålla. Contenere. Formell. Formale. Formell. Formale. Insistere. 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 Militär. Militare. Militär. Gommi. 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 Gommi da cancellare. Stål. Acciaio. Stål. Acciaio. Rösta. Votazione. Rösta. Votazione. Författare. Autore. Författare. Autore. Contrasti. Contrasti. Contrast. Contrasti. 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 Idrigg. Desideroso. Idrigg. Desideroso Avere intenzione Avere intenzione Muschel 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 Heli Versare Heli Versare Heli Versare Heli Versare Schiamma Programma Schiamma Programma Schiamma Programma Styrka Forza Styrka Forza Media Media Vita Vita Media Vita Media Vita Baja Vig Baja Baja Vip Baja Crimin Brotsli Brotsli Hed Crimin Brotsli Hed Crimin Brotsli Hed Crimin Contrasto Desideroso Avere intenzione Muscolo Muscolo Heli Versare Heli Versare Schema Programma Schema Programma Styrka Forza Styrka Forza Media Vita Vita Vick Baia Vick Baia Brottslighet Crimin Brottslighet Crimin Framåt Inoltrare Framåt Inoltrare Framåt Inoltrare Framåt Inoltrare Interior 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 Interno Interior Interno Mysterion Mysterio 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 Secretarare Secretario Secretarare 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 Secretario Filforschen fornitura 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 vandra vagare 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 Grim Crudele Grim Crudele Grim Crudele Grim Crudele Redifera Modificare Redifera Modificare Redifera Modificare Redifera Modificare Scramma Spaventare Scramma Spaventare Scramma Spaventare Scramma Spaventare Uppfina Inventare Uppfina Inventare Uppfinna Inventare Uppfinna Inventare Framåt Inoltrare Framåt Inoltrare Interior Interno Interior Interno Mysterium Mysterio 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 Secreterare Secretario Secreterare Secretario Filförsäl Fornitura Filförsäl Fornitura Vandere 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 scramma spaventare uffina inventare uffina inventare infedding nativo infedding nativo infedding nativo infedding nativo progetto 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 sezione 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 sveglia ingoiare sveglia ingoiare sveglia ingoiare sveglia ingoiare buona avvisare buona avvisare buona avvisare buona avvisare blocchiera bloccare blocchiera bloccare blocchiera bloccare blocchiera bloccare culture CULTURA EFFECT EFFECT BRANSLE CARBURANTE BRÄNSLE CARBURANTE BRÄNSLE CARBURANTE BRÄNSLE CARBURANTE ENGAGERA COINVOLGERE ENGAGERA COINVOLGERE ENGAGERA COINVOLGERE ENGAGERA COINVOLGERE INFADING NATIVO INFADING NATIVO PROJECT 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 SECUM SEZIONE SECUM SEZIONE SVELIA INGOIARE SVELIA INGOIARE BONA AVVISARE BONA AVVISARE BLOCKERA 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 KULTURA EFFECT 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 BRÄNSLE CARBURANTE BRÄNSLE CARBURANTE ENGAGERA COINVOLGERE ENGAGERA COINVOLGERE NATUR NATURA NATUR NATURA NATUR NATURA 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 FAST EGENDOM PROPETA FAST EGENDOM PROPETA FAST EGENDOM PROPETA FAST EGENDOM PROPETA verli selezionare verli selezionare verli selezionare verli selezionare svera giurare Svära Gjurare Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto avfall rifiuto nederlag la sconfitta nederlag la sconfitta nederlag la sconfitta nederlag la sconfitta velja eleggere velja eleggere velja eleggere velja eleggere smycken gioielli smycken gioielli smycken gioielli gioielli nastan quasi nastan quasi nastan quasi nastan quasi stolt orgoglioso stolt orgoglioso stolt orgoglioso stolt orgoglioso natura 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 fastegendom proprietà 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 vali selezionare vali selezionare svera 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 E leggere. Smüccan. Gioielli. Smüccan. Gioielli. Nastan. Quasi. Nastan. Quasi. Stolt. Orgoglioso. Stolt. Orgoglioso. Alvolig. Grave. Allvarlig. Grave. Allvarlig. Grave. Allvarlig. Grave. Fruktansvärd. Terrible. Fruktansvärd. Terrible. Fruktansvärd. Terrible. Fruktansvärd. Terrible. Vapen. arma vapen kort brevi kort brevi för swara diferen för swara för swara Versvara Difendere Versvara Difendere Electronique Electronica Electronique Electronica Electronique Electronica Electronica Fond Fondo Fond Fondo Gemensam Inträffa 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 Demostrare bevisa dimostrare bevisa dimostrare bevisa dimostrare allvarlig grave allvarlig grave fruktansvärd terribile fruktansvärd terribile vapen arma vapen arma kort breve kort breve försvara difendere försvara difendere elektronik elektronica elektronik elettronica fond fondo fond fondo gemensam comune gemensam comune intreffa si verificano intreffa si verificano bevisa dimostrare bevisa dimostrare skugga ombra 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 skugga ombra hans hans gola hans gola hans gola hans gola piangere kei capo bel capace capo bel capace capo bel capace grado grado anwenda impiegare anwenda impiegare anwenda impiegare almen generale almen generale almen generale almen generale ufficiel ufficiale ufficiel ufficiale ufficiel ufficiale straffa punire straffa punire straffa punire straffa punire genom hela per tutto genom hela per tutto genom hela per tutto genom hela per tutto scugga ombra scugga ombra hals gola hals gola gruotta piangere gruotta piangere capo bel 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 generale ufficiale straffa genom hela visca sussurro visca sssurro visca sussurro visca sussurro capaci tete capacitate capaci tete capaci tete capaci tete Capacità Efterfrågan Richiesta Efterfrågan Richiesta Efterfrågan Richiesta Efterfrågan Richiesta Uppmuntra Incoraggiare Uppmuntra Incoraggiare Uppmuntra Incoraggiare Uppmuntra Incoraggiare Leda Condurre Leda Condurre Leda Condurre Leda Condurre Osikt Opinione Osikt Opinione Osikt Opinione Osikt Opinione Inköp Acquista Inköp Acquista Inköp Acquista Inköp Acquista Scam. Vergogna. Scam. Vergogna. Scam. Vergogna. Scam. Vergogna. Strom. Stretto. Strom. Stretto. Stretto Villig Disposto Villig Disposto Villig Disposto Villig Disposto Visca Sussurro Visca Sussurro Capacitet Capacità Capacitet Capacità Efterfrågan Richiesta Efterfrågan Richiesta Uppmuntra Incoraggiare Uppmuntra Incoraggiare Leda Condurre Leda Condurre Ossicht Opinione Opinione Inköp Acquista Inköp Acquista Scam Vergogna Scam Vergogna Strom Stretto Strom Stretto Villig Disposto Villig Disposto B